Qua ti viene bene, qua ti viene bene, amore, vai, demone Eh, che demone Vabbè, ora siamo andati fuori safe, amore Aspetta, guarda che trick, guarda che trick è stata Olè Eh, ora è, fuori safe siamo Cazzo c'è un altro sopra Tipo 21 quello sotto, comunque C'è un altro Spider-Man che arriva, amore Chissà, ho sentito uno Spider-Man Te lo senti vecchio Grazie, Gabri, grazie mille, bello Eh, cacca pupura, non è anche tanti mazze Perché mi hanno fatto la coglione PD 60 danni 38 più 35, quello là sopra, doppio Spider-Man Spider-Man E' l'altro? E' l'albi e vinga Te l'ho visto? Si è fatto tipo una cosa come otto splash Ma? Questa fada, questa fada mi sa 24, devo più 24 Salgo, salgo, salgo No, no, un altro, un altro da dietro, amore Un altro team ancora, no, basta Mi sono rotta il cazzo Ma è colpa di Spider-Man Mi sono nascosta, mi sono nascosta Dovrei essere free to rest Nel mio box Nascostino Sopra, amore, cipretta e posta Io veramente non so cosa dire comunque Ma che la sei? Sì, vedete, ma tanto c'ho gli easy fish Hanno jumpato Lo faccio cadere di fall damage No, niente Ho jumpato E' caduto E' morto di fall damage Ok, sta bene Rikula 22 là sopra Oh, ti ho distrutto white Whiteissimo proprio Ah, guarda, ti lascio dei mini qua E c'è questo qua viola se vuoi Gli ho fatto pure 35 Ma K ora non lo voglio Gli ho fatto pure 35 White al fagiolino con la sinistra Che sta virando Ti ho dato in testa Lo faccio cadere? I mazzi, mazzi È un problema, amore Una per sto sto che ti fa damage Amore, tieni qua Dispito quello che posso Arrivedo che la posso da sotto Raccato, raccate il fagiolino Vado di Spider-Man Lo buscio Oh, c'è uno qua dietro, amore Toccato C'è uno qua dietro Un'ora qua dietro Lo so, amore Ho una codona davanti Chi era? Deve essere in guai Non cagli tutte e due E qua c'è un'ora, eh C'è un'ora Io l'ho fatta entrambe L'ho fatta entrambe, arrivo Sopra di te mi faccio in mini, arrivo Secondo 20 l'ho fatto cadere 23 Diceva della roba, amore Perché io non sono messa bene Eh, non mi ricordo Qualcosina, sì Ma quella carabina Espirava veramente, amore Guarda che sto notando Oh, davanti a me Ma questi? No, vabbè, dai Arrivo, amore Sto notando Eh, ma io qua sono morta Mi spammano Un altro team da dietro No, un altro team da dietro, amore Anch'io, amore Craccato, craccato Quelli di lo sciava Morto, morturo L'altro è one shot pure Mamma mia Andamone Però me l'hanno stilato Era one shot Ma è morto qua? Sì, sì È l'altro team Quello l'altro che ti dicevo C'è del loot C'è un cazzo, ma Non ho sparato No, fanno cadere Esatto Sono riuscito a salire un po' Chicca Io no No, no, mi lasero Sono morta No, è che mi lasero Mi hanno tolto Spiderman Dalla sopra, vero? Sì 21, triple 21 Collo da sopra Forse riesce adesso Hanno giampato Quindi dovresti riuscire Se non mi si paga Spiderman Sono out Ok, sono out C'era uno in quel box C'è uno spray Devo prenderlo Devo prenderlo spray Vai, vai, vai Io cerco di andare in safety Così mi faccio un boxino Ma si è già in safety, amore Quasi Ma lì, amore, parte dopo Sì Ah, perché mi è lasciata da su Amore, se mi bushi Sono morta Fuori col quad Dov'è? Si è messo a volare Vabbè Ok Era nostro di farmi lo scendone Va bene così Eccolo qua dietro, guardalo Dov'è, 23, 24, 24 Siamo cercato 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 Bianco Sei stato duro Sei stato di bianco Cercato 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 Anche da sinistra, amore Anche qui Mi copro a sinistra, amore Che provo a prendere questi Però sono veramente messi Dov'è Vuoi andarla a prendere? Volendo possiamo Andiamo, dai Come si è vero, è fresh A me anche Ah, ok L'hai preso tu Esci dai lì, esci dai che c'è la safe Lascia il pad? Si Ho visto spaccare, eccolo Cercato, bianchissimo Mi si è velluto Andarla a prendere Non, per forza Mi hanno preso un po' di maz Ah, io ho 8 8 colpi Basta Ti stop in AIG Attenta E sopra E mai cecchina Perché c'è il cazzo corto E di sopra Stop, dink Anche l'altro Dai, faccio il flopper, dai No, però se l'ho lì Dai, vai, farinca Ah, non ho cura, non ho niente Certo, ma siamo Ah, dietro di noi anche Viene questo Che Palle Dietro dov'è? Al ping, amore Sia lì Che qua Ok, sì, l'avevo visto Questa è rotta il cazzo, te lo dico Dopo 21 Crackato di su Hai un pad, hai un pad? No, zero Andiamo di spiderman, allora Che dici? Proviamo Ti favo un one shot, uno Ora si curerà, ovviamente Però Ok Mi boxo un attimo Come ti boxi? Aspetta all'orecchio Vieni Stavo salendo, amore Sì, sì Mi si era bloccato spider Vuole rimpiazzare? 50 Non ho più vita Crackataura Mortara Vai, vai, vai Sì Sopra, eh Sopra non è nostra Vieni via, vieni via Vieni via, amore Ho chiuso, chiuso, così Vieni qua Allora, scendini, questo Non ho niente, amore Mi servono cura Eh, io non ho preso Niente da nessuno Ok, è andato via Andato via C'è scendini C'è scendini Ve li dai? No, lui c'aveva scendini Aspetta, se li do Scusa Non l'ha raccolti Crackato, crackato, crackato Ti ha raccolti Moria, devo andare a prendere questo Eh, ok, però Dai, camora No, morto Ma no, l'hanno preso No, non persino L'hanno preso, amore Ah, l'hai preso Triple bloody Ho fatto ed è morto Era un coletto Ti fa, ti fa da uno Ti fa da uno Quasi crackato Quattro volte 24 Che ho fatto Guarda qui, amore Il menzionario si muove uno 25, D'Aura Crackata, D'Aura Crackata Saremo, mora Sono sopra Io sono Sopra, sopra, sopra Ok, arriva Ok, hanno accato uno Ok, apri Dopo 19 Crackata, crackata Saremo, amore Io non ho cura Non ho proprio cura Crackata, crackata La puttana Ah, por... Non ho vita, amore Che è l'altro, amore Che arriva su Guarda che questo è l'amore Sono una merda, amore 35, 35, 35 Blu Mi è arrivata la kill Mi è arrivata la kill Stiamo contro uno Sotto, lo sento Lì in avanti, tipo Ecco Qua dentro Tenta a pusharla Ora che lui ha Bianco Devo fare la risata del demone La risata del demone La risata del demone Certo L'ho sblocata Oh yeah, Isabel È molto bella, Isabel Molto bella Potrei essere d'accordo L'ho sblocata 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 Grazie a tutti.